3, 2, 1, vai ora, 70, destra, 3 più a prelunga sinistra 5 lascia, ancora 5 alla stradina, suddosso, subito destra 5 sconnessa in sinistra 5, in destra 5, ancora 5, 50, sinistra 5 in frenata per destra 3, meno no bravo, così, oh, vedi, per sinistra 2 lascia, sinistra 2 più lascia bravo, apri il sterzo, 100 sinistri, sinistra 5 meno, stai bene qua in destra 5, dentro ora, dentro, giù, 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 destra 5, ancora 5 meno no in sinistra 5, per destra 3 più, tieni no, subito sinistra 2 meno, occhio interno occhio interno qui, eh, destra 4 più lunga lascia bravo sinistra 3 più, occhio qui alle radici in destra 4 meno, sporca destra 4 meno, in sinistra 3 più, chiude 2, fine rail, occhio qui è sporca, eh bravo, dentro, sì destra 2 più lascia, no sporca, ritardo ancora, ancora, aspetta, dentro apri il sterzo, la fine rail, bravo, 150, ritarda, sinistra 3, manca interno, eh in destra 3 meno, non scivola, occhio via, eh, ora non scivola, eh, in sinistra 2 più apri il sterzo, apri il sterzo, in destra, inversione sinistra sinistra 4 meno destra 4, occhio interno, occhio via ora, eh 100, G-can destra, eh dai, eh, la staccata può forzare un pochino sono veloci, eh, di seconda dai, via ora, via, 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 via destra 4 meno in sinistra 3 più dentro, apri il sterzo e via sinistra 3 più 100, G-can, sinistra, apri, apri, apri G-can, sinistra, eh 50 destra 4 meno 50 bravo, aggancia dentro sinistra 4 meno ancora 4 sfiora lasciala, il primo veglia dello sport, bravo subito destra 4 meno apri, occhio a questa in sinistra 5 lascia sinistra 5 lascia 100, G-can, ingresso sinistra 50, ritarda destra 4 meno non scivola ritarda, eh 50 giù bravissimo sinistra 5 meno in frenata G-can, sinistra giù, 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 giù ancora giù, ancora giù no poi c'è destra 5 150 sinistri fine prova dai giù, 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 giù bravo, bravo... Grazie a tutti.